Io dico che non puoi migliorare un capolavoro! Io dico di sì! Guarda qui! Ora è gioconda! Ma cos'è? Tu non hai fame? Chi vuole assaggiare un vero capolavoro? Arrivano i nuovi sofficini Findus con ancora più ripieno! Nuovi perché con ancora più mozzarella filante più salsa di pomodoro più gustosi che mai! Nuovi sofficini con più ripieno! Un capolavoro di gusto! Carletta non gioconda!